Tutto quello che possedevo, quel ragazzo sembra andare a picco, e io con lui. Scusami, cara. Non mi avevi mai detto che sei stato paracaduttista? Peccati di gioventù, mia cara. Lascia vedere. Sapete, qualcosa non mi quadra in tutta questa faccenda. E penso che varrebbe la pena conoscere un po' più a fondo il tuo amico signor King. Che vuoi dire? Non capisco. Che sei stato mezzo drogato prima di salire su Ring. Era uno scherzo metterti al tappeto. Lester, ma questa che cos'è? L'ho vinta a una partita di Bing, alla scuola Boy Scout di Kensington. Bene, amici. Sono costretto a lasciarvi. Sono sotto di 20 sterline, e avere in cambio solo una serata in famiglia è troppo poco. Ma tornerò prima che Siby l'abbia distrutto la cucina. Addio, bionda. Ah, trattamelo bene, eh. Sibyl, non strafare. L'hai visto da te com'è delicato.